Il pescatore e la cornice Siedo sconfitto dalla fatica sulla riva del mare. I miei occhi catturano i tuoi in quello specchio cristallino, ma era solo un abbaglio. Un pescatore cammina sul pelo dell'acqua, trasportato dalla sua ombra. Indugia in cerca di qualcosa, forse di se stesso. Lo invidio perché riesce a trovarsi nel mondo circostante mentre io sono perso dentro di te. Cerco il tuo sorriso nel riflesso del sole, cerco il tuo calore nell'aria di mattina, cerco la tua pelle nella sabbia che mi scorre lenta tra le dita. Che cornice stupenda saresti per quel quadro! Quanto preziosa renderesti quell'opera d'arte, condividendola con me. Tocco l'acqua e la mia anima diventa umida, la mia fiamma soffoca tra le lacrime che si mischiano al mare. Grazie a tutti!